Cazza e ciaffo! Meno, meno, meno! Lascia, lascia! Meno ciaffo, ciaffo, meno ciaffo! Cazza lovo! Così, così, fuori! Forza! Forza, devi incalzare meglio il fiocco! Forza! Quello là! Quello è rosso, il nero! Il nero! Il nero devi tirare! Forza! Forza, di più! Basta! Forza, c'hai tempo! Il sistema di fiocco sotto è troppo alzato! Troppo alzato! Troppo alzato! Se dice, un volta fa più veloce! Bravi ragazzi! Forza! Forza, ora di qua! Uno di qua! Uno di qua! Sta entrando il vento! Forza, Stefano! Entra dentro la barca! Non senti, il vento sta arrivando! Qua! Qua! Forza, fuori, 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 fuori! Fuori! Sono ti mata! Sono tappadati! Sì! Uno, due, tre! Tira! Forza! Stefano! Svegliati! Già svegliamo! Vai, così! Buono! Fuori, fuori! Molla un po' il fiocco, un centimetro! Metti il palo, forza, metti il palo per lo spirito! Forza, tagli, tagli! Vai! Fiii! Malla faccia, ma l'aletese a comp naszych casa! Tanpa il malese è sul palo per las hire Sì, scherzo. Perciò 시prezzi la mano. Non fa mai devo riuscire la piccola. Sì. Prima di fare? Viene ancora da questa, ok? Sì. Liberate. Ora! Vai a liberare, ora! A blocat un link LIGOR! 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 Vai, bine! Vai, spireți lui! Spireți lui! Sfadilor, dai mici, ne are fuori! Hai, ești o dragă! Peste, blu! Forte! Peste, blu! Pinge, pinge bani la mare! Bine te rog! Vai, dău duu! Sfadilor, dai, aici Produs-i strâmba! Sfadilor, strâmba! Trâmbi, trebu! Trâmbi, trâmbi! Rămbi, trâmbi! Bă, dău! Haiiii! Hai-a! Aspetta, aspetta, aspetta Vai ora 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 Vai vieni qua Cazzo è quicker Cazzo! Sto provando, sto provando Cazzo è quicker Cazzo è quicker Tipo nella parte Cazza è quicker Cazzo è quicker Cazzo è quicker Cazzo è certa Cosimo, ah ora! Do qua Cosimo Cazza è quicker Cazzo è quicker Tu sei tuicare! Ok, vai! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Cosa? Vai hai 2 E' un giorno Voi giratele camera, spesso, fanno giratele camera Voi giratele camera Voi giratele camera, vieni qua Vergo, vergo, vergo Vai Voi giratele camera Vai Vai Grazie a tutti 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 Grazie a tutti